Bisogna contentarsi di far la cornice. Gigolò bello e robusto, che è l'amor di Gigolet, se c'è ancora chi non lo sa. Gigolò bello e robusto, sono moi. E un piccola Gigoletta, le gattaforti a te, stanotte la vita è più bella con me. Cosa importa se il mondo non gira, questa tanta mattina, aperte voglio morire. Se ti bacio me ne presti cinque lire. No, vedi come sei, vedi come sei, vedi come sei. Io non fumo, io non dormo, io non mangio lumache, io non sono un mucico, sono il povero a fa. Ah che? Io sono l'appa che con te davvero. Gigoletti, Gigolò, promenade. Se non sbaglio qualcuno ha fischiato, il mio treno è arrivato, che la vacca è passata. Tu che dici a Marco Antonio Cleopatra? No, vedi come sei. Uh, è la ronda, siamo fritti, vi saluto, buonanotte, nella triste casetta. Strazio dell'anima. E c'è la mamma mamma che aspetta. C'è mamma che aspetta, che picchia così. Gigoletti, Gigoletti. Grazie a tutti.